il taglio dei parlamentari. I numeri consistono in una riduzione da 630 deputati a 400, per i senatori invece si passerà da 315 a 200. Resta però l'istituzione dei senatori a vita, i quali però viene portato a 5 il numero massimo di senatori. La riforma è passata con 553 voti a favore, 14 contrari e 2 astenuti. I voti necessari all'approvazione erano 316, numero che è stato ampiamente superato. Infatti, qualsiasi schieramento politico da destra a sinistra ha accettato la riforma costituzionale. Di Maio inoltre ha detto che questa è una vittoria per gli italiani, cavallo di battaglia da sempre del Movimento 5 Stelle. Giorgia Meloni invece ha spiegato come questo sia un importante passo in avanti per la riduzione della distanza tra palazzo e cittadino. Questo tipo di riforma costituzionale può essere sottoposta a un referendum confermativo, nel caso lo chiedano 126 deputati, 64 senatori o 5 consigli regionali o 500.000 elettori. Se nei prossimi 3 mesi nessuno chiederà questo particolare tipo di referendum, la proposta verrà approvata. La riforma entro dicembre prevede un impegno nel presentare una nuova legge elettorale per Camera e Senato, in modo tale da garantire con maggiore efficienza il pluralismo politico territoriale. Inoltre, secondo i dati forniti dal Movimento 5 Stelle, il risparmio si aggirerebbe intorno ai 500 milioni per legislatura. Altri quotidiani, basandosi sul bilancio 2018-2020, stimano un risparmio intorno ai 280-285 milioni di euro per legislatura. Io ti ricordo che se il video ti è piaciuto lascia un mi piace e iscriviti. Se non ti è piaciuto commenta perché la nostra redazione cercherà di risponderti il più rapidamente possibile. Io sono Emanuele Zummerle, un saluto e a presto.